Cioè, si vede secondo me. È cambiato tantissimo. Non c'è più questa parte che scende come una marionetta. L'ultima volta con la dottoressa Wang abbiamo visto che il mio viso non era molto simmetrico e stava perdendo di elasticità la pelle. Ho chiesto delle informazioni, la dottoressa mi ha proposto questo trattamento con Radiesse, è un filler ma non all'acido ialuronico perché io non avevo ancora mai fatto trattamenti al mio viso. Ho provato della leggera pressione, nessun tipo di dolore. Vedo che il viso è più compatto e ha assunto una forma più lineare e più dolce. Adoro, bellissimo. Grazie dottoressa Wang.